E' una colpa del governo? Ma... Non adesso, por... TETO! TETO! Era bello! Rifatelo! Devi aspettare, quando dici il tempo è stata colpa del governo, io mi giro verso di loro, riprendo loro, poi mi rigiro verso di te e tu allora la spingi via, vuoi giocare anch'io a Sofiteir. Vai, vai, non puoi proprio soffrire, eh. Teto! Teto! Ma voglio giocare anch'io a Sofiteir! Anche a Sofiteir, la spingi, ti metti in giro, Dio ti prego fammi giocare a Sofiteir. Secondo me no, sbaglieremo. Eh, rifacciamo, qual'è il problema? Allora... 3, 2, 1, vai! Ma che tempo di merda che c'è, mo! Chiudi, sai ragioniamo? Questa è la colpa del governo? Eh, puttana! Vai! Che tempo di merda che c'è, mo! Questa è la colpa del governo! Può essere! Mi piace! Voglio giocare anch'io a Sofiteir! Ti prego Dio fammi giocare a Sofiteir! Ora, per esempio, se sei vestito... Adesso ti alzi e ti... No, rimettiti così! Stai fermi un attimo! Mighi! Zitto! Adesso dovrei dire tipo... Grazie! Adesso posso giocare anch'io a Sofiteir! Stai zitta, stai così! Vai! Grazie! Adesso posso giocare anch'io a Sofiteir! Grazie! Adesso posso giocare anch'io! A Sofiteir! Aspetta! Sono tutte le battute, vacca puttana! Ritieni, ritieni! Lascialo andare! Lascialo andare! Lascialo andare! Ripiazzalo! Rifalo partire! Partito! Aspetta, faccio una nuova! Va bene? Indifferente! Vabbè, vai! E per non fare stare lì, ferma mezz'ora così! Parti così e urla dopo! Questa l'eliminio! Buonanotte! Ti ho affermuito! Aspetta! Adesso di tempo! Dai, cazzo! Chiudenzio? Dai, prima che i ragni vengano! No! Eh, vabbè! C'è stata stragliata fino adesso! È un capello! Non ci piante! Va, va! Che tarantola! Qua, è qua, è qua, è qua! Aspetta che gli sparo! No! Parti così? Rimani tu che sarai così dopo, no? Ok? Mettiti in posizione, vai! Fallo! Grazie! Vai! Grazie! Adesso posso giocare anch'io a Sofiteir! Via il video! Via il video! Porti il video! Ehi le! Spoglierini a caso! Che ragazzi avete visto? Esattamente! Mi raccomando, mi raccomando, sempre abbastanza belle larghe! Ah non c'è la pistola però! La pistola? Lo sai dov'è? La pistola sa dov'è! Eh sì! Va bene, va bene la scena della pistola però! Rifacciamo, vuoi fare la scena della pistola! Eh, che fai? Spengli, rifacciamo! Patti la pistola! No, no davanti! Devi ramanare dentro! Ma... Che schifo! Puoi di! Puoi di! Incredibile! E adesso cari ragazzi! Finalmente! Vedremo il nostro modello come ti avete vestito! Forza tanto! Dai Siti! E ora rimango così io! Ma quindi devo stare così! No, tu puoi anche scomparire adesso! Ora mi cambio di... Di personante adesso! Questa parte qua mica la metterla! La metto nei bloopers dopo! E la parte se ne è tagliata! Non ridersa! Fai una foto! Con panella! Non trovo il telefono! Aspetta! Faffanculo! Ah! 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 No! No! No, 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 no! Se uno stronzo di odio! Adesso mi sta pure figa, mi sta sotto il cazzo no? Mm mo ben fai sta foto! Ma questo è venuta bene! Non so neanche come sto cercando di rimanere fermo Posso fare una foto anche a miei Ma stiamo un po' di ristrano? No, stai facendo No Esibiti un po' di musico senza mi ristrano